Un giovane candidato alla poltrona di sindaco di Palermo che, parlando dei giovani, si commuove e dice: una delle cose che non farei rispetto a quello che ha fatto Orlando è lasciare la mia città, così come voglio che i tanti giovani che in questo momento vivono a Palermo non lascino la loro città per andare altrove a cercare lavoro. Sì, noi dobbiamo avere grande responsabilità del futuro e sapere che dobbiamo creare prospettive per i giovani, per le loro famiglie, per i prossimi 20 anni. Dobbiamo avere risposte innovative. Noi abbiamo indicato non un elenco di problemi, un elenco di soluzioni. Io in questi 10 anni sono stato presente a fianco dei palermitani e per ogni problema contingente ho una proposta, ma la proposta non basta, bisogna avere una prospettiva, e questa prospettiva io posso offrirla, e devo dire, non voglio guardare negli occhi tanti giovani palermitani che hanno fiducia in se stessi e fiducia nel futuro, e dover guardare quegli occhi poi da sconfitti perché devono essere costretti ad andare via dalla città nella quale sono cresciuti. E credo che la mia scelta sia la scelta proprio di chi vuole costruire il futuro, di chi vuole farlo con umiltà, con presenza nel territorio, e vuole farlo insieme a tanti altri e non da solo. Fabrizio Ferrandelli, uomo politico in questi anni, vola più in alto nella politica e dice: il mio appello è agli uomini e alle donne, ai palermitani e alle palermitane libere, al di là delle ideologie politiche. Sì, è così, io mi voglio rivolgere a tutti i palermitani e chiedo davvero di non dividersi in tifoserie. Noi siamo tutti quanti palermitani e da martedì dobbiamo costruire insieme il bene comune di questa città. Adesso non ci sono le appartenenze, io stesso ho dimostrato di essere libero dalle appartenenze, ribellandomi alla logica degli accordi, ribellandomi anche agli apparentamenti che sono stati richiesti e per i quali ho subito tante pressioni. Ed è ai palermitani liberi che oggi continuo a rivolgermi, perché qui c'è in ballo il futuro di Palermo, e Palermo è una città bellissima e deve tornare ad essere splendente e ridente.